1959년 영국의 어느 해안가. 한 금발의 여성이 절벽에서 몸을 던지는데 그때 이탈리아에 있던 딸 버지니아에게 그 환상이 보입니다. Virginia! Mami! 그로부터 18년 후 부유한 사업가 프란체스코와 결혼한 버지니아는 남편을 출장 보내고 홀로 집으로 돌아가는데 그때 터널 안으로 들어선 그녀에게 누군가가 살해당한 사건 현장의 환상이 보입니다. 다행히 정신을 차리고 집으로 돌아와 자신의 정신과 의인 루카에게 자신이 본 환상을 얘기하는 버지니아. Io ero lontana eppure ho visto tutto, non è stata un'allucinazione. Ma delle altre percezioni paranormali che hai avuto? E avrei sognato che una donna, che non conosco neppure, veniva uccisa e murata da un uomo che zoppicava. Se preferisci, parlane al tuo adorato marito. Tu sei l'unico in grado di capirmi. 한편 남편이 출장가 있는 사이 버지니아는 남편의 버려진 별장을 방문하고 Questa è l'unica stanza un po' a posto. Sa, l'usava il signorino Francesco quando andava a Don. 남편 몰래 이곳을 리모델링하기 위해 방안을 둘러보는 버지니아. 그런데 그녀는 그곳이 자신이 환상에서 보았던 장소와 어딘가 흡사하다는 것을 알게 되죠. 그리고 기억에 따라 가구를 치우자 그 안에 금이 간 벽이 보이고 그녀가 갈라진 벽을 허물자 그곳에서 누군가의 유골이 발견됩니다. Da questo referto della polizia scientifica che ho appena ricevuto, risulta trattarsi dello scheletro di una donna di circa 25 anni. Sarebbe stata una donna sui 50. Sì, ho parlato con sua moglie. E inoltre come magistrato devo attenermi a quello che dice. Dalla prova del carbonio 22 risulta che la morte risale a non prima del gennaio del 1972. Lei non è mai andato in quella casa? Non dopo aprile, comunque. Perché a metà aprile sono partito per gli Stati Uniti. Dalla metà di aprile. Quali complicazioni? Che voi, qualche sospetto su di me ce l'hanno per forza. È ridicolo. 하지만 경찰이 남편을 의심하자 버지니아는 다시 한번 그곳을 방문하는데 그때 그녀는 멍한 표정으로 창밖에 서 있는 한 노부인을 발견합니다. 버지니아는 그녀가 자신이 환상 속에서 본 시체의 그녀라는 것을 깨닫고 서둘러 밖으로 나가지만 노부인은 그대로 종적을 감추어 버리죠. Si chiamava Agnese Bignardi. 하지만 경찰은 시체의 신원을 확인하고 버지니아에게 그녀의 사진을 보여주는데 Una ragazza avvenente. 그녀는 바로 버지니아가 환상 속에서 본 잡지에 실려있는 여자였죠. Virginia. Che aveva sulla copertina il ritratto di quella ragazza. Però la ragazza è la stessa. La conosceva?
Sì, la conoscevo. Ho avuto anche una relazione con... È avvenuto prima che ci conoscessimo. 그런데 그녀는 프란체스코의 오래전 연인이었고 얼마 뒤 결국 프란체스코가 살인 용의자로 체포됩니다. Ma non ci sono prove contro Francesco. Sul fatto preciso che è stato l'amante di Agnese Bignardi. E con questo? Erano amanti e il corpo era in casa di suo marito. Avrebbe potuto portare lì il corpo per incolpare Francesco. Invece lo ha addirittura murato. 그렇게 신우이와 함께 변호사를 만나고 돌아가는 길. Uno che abbia più grinta, ti pare? Sì, può darsi. Ma si trovano? Qui in Italia non credo, me le ha procurate un amico. Te le regalo se ti piacciono. Insomma, che cosa vuoi fare? Invece mio marito non fuma. Non ha mai fumato. L'idea dei restauri è venuta anche a me quando Francesco è andato in America. Ma tu lo sai come sono. L'entusiasmo mi passa presto. Ricordo di aver cambiato anche i mobili di questa stanza. Ne sei sicura? 2 o 3 settimane dopo. O tutti quanti. Ma allora è la dimostrazione che è stata uccisa quando Francesco era già in America. La camera della mia visione. Lo capisci? Indubbiamente, signora, la sua visione costituirebbe un alibi. 하지만 그녀가 본 환영은 증거로 쓸 수가 없었고 Ci riuscirei. 얼마 뒤 그녀의 집에 누군가가 음성 메시지를 남깁니다. Per favore, parlate dopo il segnale. Tu non mi conosci, Virginia. Non ci siamo mai incontrate. Sono così addolorata per quello che accade a Francesco. Posso fare molto per lui. Ho in mano una carta decisiva. Ti aspetto, cara. 하지만 30초가 지나 그녀의 전화번호는 남아있지 않았고 Se Francesco sentisse la voce... Chissà, devo averla già sentita. Mi sembra... si direbbe la voce di un'attrice o di una cantante lirica. 그리고 곧이어 피해자를 기억한다는 택시기사도 만나게 된 그들. Quando ho visto la sua fotografia sul giornale, l'ho riconosciuta immediatamente. Dopo 4 anni. Io gliel'ho detto alla signorina lì. Già, era senza mutande. Era con un signore dall'aria severa. Aveva la barba. Era anche zoppo. Perché li ho lasciati al museo. 그리고 택시기사의 말을 따라 그들은 한 박물관에 도착하는데 Il posto che ho visto non era questo. Non era... 자신이 본 작품이 도난작이란 것을 알게 된 그녀는 곧바로 도난 사건에 대한 기사를 찾아봅니다. Ci scappò anche il morto, un custode, poveretto. 7 marzo 1972. Chi è quello? Il direttore della galleria, Rospini. La barba ce l'ha. In questo caso può essere l'uomo descritto dal tassista. È lo stesso della tua visione? Però non aveva la barba. La sua signora aveva ragione, dottor Rospini. Guardi se non sta bene. È ringiovanito di almeno 10 anni. 그리고 얼마 뒤 확인을 위해 로스피니의 집을 방문한 버지니아. 그녀는 부인으로부터 로스피니가 승마사고로 다리를 전다는 사실을 듣게 되고 E trascinò la gamba sinistra per oltre un anno. 잠시 후 로스피니를 직접 만난 그녀는 그가 자신이 본 남자라는 확신을 갖게 되죠. Cosa vuole da me? Conosceva Agnese Bignardi. Esca. Se ne vada, per favore. 하지만 피해자의 이름을 듣자마자 버지니아를 쫓아내는 로스피니. 그리고 그는 누군가에게 전화를 거는데 Se credi di condurre il gioco per conto tuo, ti sbagli. Ci sei dentro anche tu. Comunque ti avverto, bada bene a quello che fai. Sono così addolorata. 한편 버지니아에게 걸려왔던 메시지는 Ti aspetto. 남편 프란체스코도 듣게 되고 Allora, riconosce la voce? No. È una che spera di spillare quattrini. Dica a Virginia di stare alla larga da questa gente. E se quella donna richiamasse,
Dica a mia moglie di mandarla al diavolo. Allora, Sì, l'ho venduta io a quella rivista. E questa è Nicolenda, la cavalla del professor Rospini. E lei ha mai visto il professore con quella ragazza? Non ho visto il concorso del 73, ero alle Cascine. Sì, è stata presa durante il 10° concorso ippico, c'è scritto sullo striscione. grazie molte. 그리고 자신이 알게 된 사실을 경찰에게 전하는 버지니아. Questa foto è la prova inoppugnabile che mio marito è innocente. Quando il mio cliente era assente dall'Italia ormai da diversi mesi, a mio avviso è facilmente dimostrabile che quel cavallo apparteneva al professor Rospini. 그리고 경찰은 곧바로 로스피니를 수사하지만 Sono a casa Rospini per quelle informazioni che lei voleva, ma il professore non c'è. La signora dice che da ieri non è rientrato a casa. Aveva più ragioni lui per ucciderla che Ducci. Ma perché andarla a murare nella casa di Ducci? Ma perché era il posto ideale per farlo. Credevo che tuo marito ti stesse a cuore, Virginia. Via dell'Ombrone, numero 6. 한편 남편의 혐의가 풀렸음에도 또다시 온 누군가의 메시지에 버지니아는 고민하기 시작합니다. Virginia, vieni un po'. 그리고 그런 버지니아를 보며 시누이가 한 시계를 선물하는데 Moltissimo. Beh, te lo regalo. Il bello di questo orologio è la sveglia. Non è una delizia? È lo stesso motivo che ho sentito nel tunnel. Identico. 그런데 그때 루카가 잡지를 보여주며 자신의 가설을 설명하죠. Anno primo, numero 18. Che è materialmente impossibile che questo giornale fosse in quella stanza. Ma io l'ho visto, ti dico, te lo giuro. Ma a quel tempo non c'era. Ci sarà un giorno. Nel 1972. Rospini aveva la barba. Anche questa è una conferma. Chiudere dietro quel muro Agnese Bignardi, ma un'altra donna. Come nella tua visione, Virginia. Perché tu hai visto fatti che devono ancora accadere. Hai guardato nel futuro. 루카의 말을 듣고 결국 전화에서 들은 장소로 향하는 버지니아. 그리고 그녀가 환상에서 봤던 것들이 점점 현실로 나타나기 시작합니다. 한편 그 사이 프란체스코는 감옥에서 나와 집으로 돌아온 뒤였고 Ma dov'è Virginia adesso? Andava in via dell'Ombrone. Si era messa in testa di vedere la donna che ha telefonato. 2200. 곧이어 버지니아는 전화에서 말한 장소에 도착하는데 Ma qui non siamo dalle parti di Montesilvano. Sì, la casa con lo scheletro murato è proprio qui vicino. 황당하게도 그곳은 유골이 발견된 별장 근처에 있는 집이었고 버지니아는 조심히 집 안으로 들어갑니다. 그리고 어디선가 들려오는 음악 소리를 따라 그녀는 방 안으로 들어가는데 그곳 또한 그녀가 환상에서 본 장소였죠. 그런데 갑자기 누군가 음악을 꺼버리고 그녀의 비명소리를 듣고 밑으로 내려오는 누군가. 그녀는 로스피니가 사라진 틈을 노려 다시 방 안으로 들어오죠. 그때 그녀는 또다시 환상에서 본 조각을 발견하고 자신이 본 기억대로 조각상을 눕히자 그 안에서 한 편지가 나옵니다. 하지만 그때
사라진 편지를 발견하고 버지니아를 쫓는 로스핀이. 그녀는 열려있는 한 성당을 발견하고 그 안에 몸을 숨기는데 그녀는 끈질기게 쫓아오는 로스피니를 피해 위층에 몸을 숨깁니다. 하지만 알람 소리 때문에 그녀를 발견하고 그녀를 쫓아 위층으로 올라오는 로스핀이. Pronto? Francesco! Virginia, ho avvertito la polizia, ma dove sei? Sono al casale. Mi sono rifugiata qui. Rospini, è lui che ha ucciso quella donna. Vengo subito. Chiuditi dentro, non aprire a nessuno. Corri, vieni qui subito. 그렇게 남편과의 전화를 마친 뒤 그곳에서 남편을 기다리는 버지니아. 그런데 문득 그녀에게 그곳에 있는 구멍이 눈에 들어오죠. Ma la nicchia è identica a quella che ho visto. Come nella tua visione, Virginia. Perché tu hai visto fatti che devono ancora accadere. Hai avuto una precognizione. Hai guardato nel futuro. 그리고 그때 별장에 도착한 프란체스코. Francesco! Francesco! 그런데 Che cosa hai fatto alla gamba? Una storta alla caviglia. Su, entriamo un momento. Se non fosse stato per te, chissà per quanto tempo avrei marcito in galera. Dovremmo proprio abbonarci a questa rivista. Per riconoscenza, se non altro. Pensa quanto dobbiamo a questa fotografia. 한편 로스피니는 간신히 목숨을 건져 병원에 실려오고 La signora Casazza, quando sono arrivato alla villa, era già morta. Perché era andato in via dell'Umbrone? Volevo prendere quella lettera. 그 시각 마구간지기로부터 새로운 사실을 듣는 루카. Dica, Canovari. Qualcosa non andava in quella foto e ora so cos'è. Quella fotografia deve essere per forza dell'anno precedente. Anche se non me lo spiego. Allora, e qualcosa deve ancora succedere in quel casale. 그리고 별장에선 Fumi sempre troppo. Ma andiamo a casa. L'hai letta? No. Ma se invece menti? 한편 로스피니는 경찰에게 모든 것을 설명하는데 4년 전 로스피니와 프란체스코 그리고 아네제는 박물관에 그림을 훔쳐 카사티 부인에게 팔기로 하였는데 그림을 훔치던 중 프란체스코가 실수로 경비를 살해하였고 아네제가 그 사실을 편지에 적어 카사티 부인에게 보냈다는 것. E credemmo che ci avesse giocati. È saltato fuori quello scheletro. Capimmo che era stato Tucci a murarla. E Francesco, quella lettera. Ma è una deposizione assurda. Vuol salvare la sua dignità, anche in punto di morte. È saltato dalla finestra. A un piede. Credi che la mia morte andrà sul conto di Rospini? 그리고 버지니아가 모든 사실을 알게 되자 갑자기 흉기를 드는 프란체스코. È un uomo crudele. Ah!
한편 루카는 버지니아를 구하기 위해 서둘러 별장으로 향하고 그는 일부러 과속을 하여 경찰이 따라붙게 만들죠. 그 시각 프란체스코는 버지니아를 구멍 안에 넣고 벽을 메꾸기 시작합니다. 그리고 그녀가 완전히 벽 안에 갇히려는 찰나 마침내 경찰과 함께 루카가 그곳에 도착합니다. Lei mi ha insultato. L'ho fatto perché mi servite. Venga con noi. No. Ha notizie di Virginia? No? Non so più che cosa fare. Permette che entriamo. Prego. Ero venuta a cercarla anche qui. Era la mia ultima speranza. A questo punto non so più cosa pensare. Non ha detto a nessuno dove andava. Ehi, aspetti un momento. È questa la stanza dove è stata murata Agnese Bignardi? Sì. In quella parete. 하지만 방 안은 이미 깔끔히 정돈되어 버지니아의 흔적은 찾을 수가 없었고 결국 루카와 경찰들이 그곳에서 돌아가려는 찰나 그렇게 영화는 버지니아의 생존을 알리며 이야기에 막을 내립니다.